Ho sognato di essere un piatto di pasta. Per le mie vene di pasta lunga scorreva sugo di pomodoro. I miei occhi erano polpette, il mio cuore un anello di cipolla. I miei capelli bianchi odoravano di formaggio ed il mio corpo appetitoso splendeva perfetto. Ma sei arrivata tu, forchetta in mano, mescolando tutto, morta di fame, ritorcendo le mie vene intrise di sangue. Mi hai ficcato la forchetta nell'occhio. Ad occhi chiusi hai preso il mio cuore nella tua bocca. Masticandomi con forza, poi con rabbia, l'hai sputato. Hai pagato, ti sei alzata e te ne sei andata via. Ed io, appena assaggiato, diventato un avanzo, mi svegliai in pianto ricordando che a te la cipolla non è mai piaciuta. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.